Ciao, io sono Roccolia, sono un cantante lirico, sono un basso, sono originario della Calabria ma vivo da otto anni a Bolzano. Il mio percorso artistico è iniziato all'età di 12 anni con lo studio del pianoforte in conservatorio e proprio lì ho avuto la fortuna di conoscere il mondo dell'opera e così mi sono innamorato e ho deciso di iniziare a studiare canto. Quest'anno faccio parte del Reggio Ensemble del Teatro Reggio di Torino e ho la fortuna di poter debuttare in diverse opere della stagione accanto a grandi nomi della lirica, a grandi maestri e anche a meravigliosi colleghi. Quindi vi aspetto al Reggio e che altro? A presto!